Allora, la tinca mi piace perché analca, mi piace perché pigra, mi piace perché vive sul fondale e se ne sbatte di quelli che sono i canni degli animali moderni che devono crescere velocemente. Detto questo, mi piace la sua carne perché questo leggero sapore di fango che tutti considerano un limite e in realtà se abbinato agli ingredienti giusti diventa quel tocco in più. E noi in cucina abbiamo bisogno di tocco in più. Con che cosa? Qualche grume, qualche erba spontanea che sia giusta per riequilibrare il piatto, olio extravergine e secondo me è perfetta con l'asparago.